Ciao a tutti, benvenuti sul mio canale Focus Tutorials. In questo secondo video vi mostrerò come potrete fare lo spurgo del vostro impianto frenante. Nel primo vi ho fatto vedere come potete togliere il vecchio impianto e installare quello nuovo, più precisamente un impianto Magura MT5 e Stop. Nel terzo invece andremo a fare la sostituzione del vecchio reggiseno telescopico con uno nuovo, sempre della XLC. Ricordatevi che l'olio per impianto frenante è corrosivo, che sia minerale o DOT, quindi quando maneggiate l'olio usate dei guanti protettivi. Io userò dell'olio diverso dall'originale, ma comunque sempre olio minerale. Andrò a riempire la siringa inferiore, ovvero quella che andrà sulla pinza, mentre invece l'altra aperta la monterò sulla leva. Prima di fare qualsiasi operazione con l'olio, tiriamo via le pastiglie per non andare a inquinarle. Andiamo a rimettere i fermi. E poi, come prima, andiamo a posizionare nel tappo inferiore la siringa con l'olio e nel tappo superiore la siringa vuota. Riempiamo nuovamente la siringa con olio nuovo e andiamo a mettere sulla leva del freno posteriore la siringa vuota. Se non l'ho detto prima, le leve devono essere dritte per fare uno spurgo ottimale, come in questo caso devono essere orizzontali. Andiamo a mettere anche la siringa sulla leva e poi andiamo a iniettare l'olio nuovo, stando sempre attenti a non iniettare aria, sennò dovremo rifare tutto da zero. Secondo giro d'olio e poi anche il freno dietro dovrebbe essere perfettamente spurgato. I Magura hanno un sistema molto comodo per lo spurgo che si chiama Easy Bleed ed è veramente veloce fare lo spurgo dei freni. Come per il freno anteriore, diamo 2-3 colpetti alla leva per muovere l'aria eventualmente intrappolata nel pompante e poi basta, si può rimettere il vecchio tappo e lo spurgo dovrebbe essere finito, ma lo si scoprirà solamente quando si andranno a rimettere tutti i tappi. Ricordatevi di tirare via sempre l'olio che è uscito, aiutandovi anche con l'aria compressa. Poi andremo a tirare via anche la siringa della pinza, andando a montare il tappo velocemente in modo da far uscire meno olio possibile e far entrare meno aria possibile. Anche qui una pulita con spray per pulire i freni, una soffiata e un'asciugata. Ora possiamo vedere se anche il freno dietro è a posto. Perfetto, freni perfettamente spurgati. Ora possiamo rimontare le pastiglie e rimettere le ruote, poi metteremo la rotita nelle viti che fermano le pinze e poi andiamo a fare la regolazione dei freni. Anche dietro pinza morbida in modo da poterla regolare quando monteremo la ruota col disco.
Avendo montato tutto l'impianto frenante nuovo, ho deciso di montare anche i due dischi sui cerchi in modo da avere un punto zero e ricominciare dall'inizio. Il rimontaggio è una cosa veramente semplice, praticamente. Questi sono dischi center lock, quindi davanti con questa chiave si va a mollare la ghiera, si smonta il vecchio disco e poi si andrà a montare il nuovo con un velo di grasso sulla calettatura del disco. Questo è il disco nuovo, il grasso è quello anticlippante. Andiamo a metterne proprio un pelo, sempre e solo sulla calettatura. Poi, stando attenti a non ungere la piastra dove scorreranno le pastiglie, si andrà a inserire disco e ghiera. Io ho rimontato la ghiera vecchia perché nei dischi nuovi c'è la ghiera diversa e per il mozzo anteriore non va bene, però comunque tranquilli che non molla. Per il disco posteriore il discorso è simile, solamente che la ghiera è diversa perché il mozzo ha l'asse più piccolo, quindi qua andremo poi a montare una delle ghiere nuove. Anche qui stiamo attenti a non ungere la superficie frenante del disco nuovo e andremo ad applicare grasso all'interno della calettatura. Comunque, prima del montaggio nella bici, i dischi li andremo a pulire con lo spray per pulire i freni. Poi, se voi avete la dinamo metrica, ricordatevi di stringerli a 40 newton. Io ormai ho la mano e faccio senza. Ora, con uno straccio pulito e lo spray per pulire i freni, prima del montaggio si andrà a pulire la superficie frenante del disco in tutte e due le ruote, in modo da evitare di andare a inquinare subito le pastiglie nuove. Ricordatevi poi che le pastiglie e i freni nuovi hanno un rodaggio, quindi guardate bene il manuale di istruzione dei vostri nuovi freni per evitare di andare a rovinare tutto subito. Adesso andiamo a montare le ruote e andremo a regolare le nuove pinze. Ora andremo a fare la regolazione delle pinze, però per essere più comodi monterò il fermo per il manubrio. Ora andremo a fare la regolazione delle pinze sulla ruota. Non vedo niente per non coprire la telecamera. Davanti a posto, ora facciamo il posteriore. Ricordatevi di stringere poi i bulloni il giusto. Freni correttamente montati, spurgati e installati.